Il più basso, il centesimo, quanto sta? Non so, non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so. Non so, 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 non so, non so, non so, non so, non so. Non so, non so, non so, non so, non so, non so. Non so, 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 non so. No Grazie a tutti. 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 Yeah. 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 Grazie a tutti.